La poesia che teneva, c'è un linguaggio che essi riusciti a mettere assieme, molto semplice, ma povero, povero. Chi tene o mare lo sai, non tene niente. È una parola molto forte, pesante, capite? Molto forte, significa i mediterranei, significa i porti di... Però, però, chi mi deve dire una frase, chi tene o mare, poi non tene niente, capite? Non tene niente.